Gira il sole a testa in giù, ma finiti come me, come posso immaginare tutta la vita senza te? Per averti farei di tutto, tranne perdere la stima di me stesso. E se è questo che tu mi chiedi, io ti perdo ma stavolta resto in piedi, anche se qui dentro me è qualcosa, amore. Sì, per averti, per averti fare di tutto ma rinuncio con dolore. Sì, per averti fare di tutto, ma non ti voglio, non ti voglio senza amore. Tu due cuori non li hai e a me non basta la metà. Certo scegliere non sai, scelgo io che male fa. Ma senza voglia, senza futuro, vado incontro tutto solo al cielo nero. Io non mi vendo, ma sto morendo, morsicato da un serpente senza siero. Sì, per averti fare di tutto, ma non voglio avere un animo più brutto. Sì, per averti fare di tutto, tranne perdere la stima di me stesso.